Cipolla e su una pianta quadrata. Tra l'altro la cuspide la troviamo anche a San Veromilis, in altri paesini del Campidano. Con questa forma, sì, anche a Oristano, per esempio, nella cattedrale, il Duomo, il campanile è sormontato da una cipolla, una cuspide a forma di cipolla. E questo è un intervento settecentesco su una campanile resistente a pianta quadrata, che forse analizzato più da vicino è un tardo romanico. E adesso noi stiamo parlando da dove? Noi siamo praticamente su una struttura moderna che hanno affiancato ad una certa distanza dalla torre aragonese, sul passaggio, sul ponte, una visione panoramica sia della vallata, Tra l'altro di fronte a noi c'è Abbasanta, è una strada divide praticamente questi due grandi centri che hanno tra l'altro molte connotazioni con lo sacro. Abbasanta già richiama questo culto delle acque. Abbiamo da queste parti c'è anche il Tirso, abbiamo tra l'altro presso di noi è ubicata la struttura di Sant'Ignazio, quindi un percorso di pellegrini connessi con l'acqua, e siamo da queste parti anche perché stiamo cercando delle tracce sul mitico movimento dei cavalieri dei Templari. dei Templari, dei Cavalieri di Gerusalemme.